parapioggia. Pierre-Auguste Renoir, 1881-1885, olio su tela, Londra, National Gallery. È un altro dei quadri più popolari di Renoir, una delle sue famose scene di vita moderna. L'esame radiografico ha permesso di individuare due differenti fasi di esecuzione del dipinto. Nel 1881 dipinge la donna e i due fanciulli sulla destra. Sono stati trattati con delicatezza e con una più ampia varietà di colori. 4 anni dopo, l'artista aggiunge la coppia sulla sinistra e gli ombrelli sullo sfondo. Le loro forme hanno contorni più netti e marcati. Il disegno è nitido e preciso e i colori sono più spenti. Uno studio sugli abiti della donna a destra e di quella a sinistra ha messo in luce le differenze che permettono di confermare l'esecuzione in tempi diversi. Mentre il primo era di moda tra il 1880 e il 1882, il secondo è un modello che compare a Parigi solo dopo il 1884 ed è di moda fin verso il 1887. Nell'insieme, la tonalità del dipinto è fredda per meglio trasmettere l'atmosfera di una giornata di pioggia. Fonte, gli Impressionisti, Mondadori. E grazie per l'ascolto e la visione di questo video. Vi invitiamo a visitare sempre il nostro sito www.ilcappellodiirma.it.